È una debole crescita quella che caratterizza l'economia ligure. L'aggiornamento congiunturale sull'economia della Liguria, pubblicato dalla Banca d'Italia, certifica anche per la prima parte del 2025 la tendenza iniziata nel 2024. Secondo l'indicatore trimestrale dell'economia regionale, ITER, nel primo semestre del 2025 il prodotto è aumentato dello 0,6%. Rispetto alle imprese industriali e dei servizi, nei primi 3 trimestri dell'anno la produzione industriale è aumentata moderatamente, mentre il fatturato e le quantità vendute sono rimasti pressoché stabili. Rallentamento invece per l'attività edilizia, anche se il comparto continua a trarre vantaggio dai lavori relativi alle principali opere pubbliche, finanziati anche con le risorse del PNRR. Cresce leggermente invece il fatturato delle imprese del settore terziario, grazie alla crescita dello 0,7% delle presenze turistiche nei primi 7 mesi del 2025 rispetto al corrispondente periodo dello scorso anno. Il lieve calo registrato nella componente straniera, meno 0,8%, è stato più che compensato dall'incremento dei turisti italiani, circa il 2%. Per la Blue Economy dati altalenanti, sale il numero dei passeggeri in transito nei porti regionali grazie soprattutto al segmento delle crociere, in crescita del 4%, diminuisce il traffico commerciale marittimo espresso in tonnellate, meno 1,1%, mentre il numero dei container aumenta del 6%. Per quanto riguarda il mondo del lavoro, si registra un aumento del 2,9% del numero degli occupati, con più 3,4% nella componente femminile e più 3,5% negli indipendenti, segno più anche per contratti a tempo indeterminato e lavoratori più giovani. Il tasso di disoccupazione scende al 5,2%, una situazione che al netto di un leggero rialzo dell'inflazione ha favorito un moderato incremento dei consumi e delle domande di nuovi mutui. Per l'economia ligure quindi un momento con più luci che ombre, ma con nubi nere all'orizzonte. Da un'indagine della CGIA di Mestre emerge un quadro preoccupante. Secondo i dati del 2024, nella nostra regione le pensioni erano 656.493 a fronte di 633.899 lavoratori, un saldo negativo di 22.000 unità che sembra destinato ad aumentare e che rende la Liguria l'unica regione del nord ad avere più pensionati che lavoratori.